Axe, linea per l'uomo, presenta il nuovo bagno d'occia. Axe, vi presenta? Tanto tempo fa, nelle viscere della Malesia, fu nascosto un tesoro protetto da feroci guerrieri e oscure magie. Una pietra dotata di straordinari poteri. Eccolo, la goccia di sangue. La gente di qua dice, il potere è a colui che riuscirà a trovarla. Da qui non uscirete vivi. Si dice che nessuno sia mai uscito vivo da quell'inferno, ma forse è solo una leggenda. La leggenda del rubino malese, mercoledì alle 20.30 su Italia 1. Per la vostra estate ci siamo fatti in due. Freeway International, la compilation con Phil Collins, Rod Stewart, Eric Clapton, Quincy Jones, Fleetwood Mac. Freeway Italia, Baccini e ladri di biciclette, Enrico Ruggeri, Poo, Masini, Ron. Due fantastiche compilation per la vostra estate in musica. Solari Bilboa. E subito in regalo una confezione di Bilboa con tornocchi. L'antirughe alla placenta. Nuovo a chi acquista crema o crema fluida Bilboa, placenta H o Carrot. Una bella abbronzatura. E dopo? Doccia Bronze Bilboa, speciale per pelli abbronzate. Così delicato. Non aveva via l'abbronzatura. E oggi Bilboa Ison lamenta, la doccia fredda che piace. Sicuro? Cadei. Cambia marcia. Scegli SEAT. Scegli SEAT Ibizza. Tua da lire 9.205.000. Finanziamento fino a 8 milioni in un anno senza interessi. Scegli SEAT oggi. Paghi in gennaio 91. SEAT. Una marcia in più. Oggi la frutta la bevi Chiquita. Bevi Chiquita. Squotti la vita. Chiquita. Shampoo Neutro Roberts per i tuoi capelli. Più che morbidi. Naturali. Più che luminosi. Belli. Più che puliti. Puri. Più che neutro. Neutro Roberts. Lo shampoo. Brucia la tua estate. Con Disco Magic Compilation. Show him the bass. Black Box. Tony Scott. Novecento. Su dischi. Nastri. Compadisc. Disco Magic. Come isco. Come isco. Come isco. Come isco. Come isco.